Innanzitutto dobbiamo ricordare l'elevato numero di bande partecipanti quest'anno a quello che ormai in Italia si è stabilizzato come il concorso più importante e anche all'estero uno dei fondamentali in Europa. E questo è un traguardo molto importante che bisogna riconoscere a questo importante concorso, ripeto, come il Flicorno d'Oro. L'organizzazione sta puntando all'eccellenza e anno dopo anno si vede quanto sempre di più questa organizzazione riesce a superare se stessa, appunto, nel corso degli anni con meccanismi sempre perfetti di integrazione e di incastro degli orari, non solo delle bande, ma anche delle giurie e quant'altro partecipa e fa come dire, contorno a questo concorso. Perché iscriversi a un concorso di bande come Flicorno d'Oro o come altri concorsi? Una risposta immediata, magari non ponderata, potrebbe essere perché si vuole cercare di vincere un premio e bisogna dare atto che comunque il Flicorno d'Oro pone dei premi molto alti e molto appetibili e questa è una realtà di fatto. Ma pensando in modo più approfondito a una risposta, ripeto, più ponderata e più riflessiva a questa domanda, io potrei dire che al di là del fatto che il Flicorno d'Oro presenta appunto dei premi importanti che attirano sicuramente e hanno attirato, si è visto anche quest'anno, bande da tutta l'Europa, i motivi sicuramente sono diversi e sono il fatto che un concorso come il Flicorno d'Oro, proprio per il prestigio che riveste al suo interno, non solo nell'organizzazione, ma anche, e qui non dovrei essere io a dirlo, ma comunque, ma anche nell'eccellenza e nella grande qualità della giuria, ci si presenta per cercare di superare se stessi e di fare sempre meglio. Esempi come quelli del Flicorno d'Oro sono da portare avanti perché si vede quanto il meccanismo delle bande in classificazione che sono anno dopo anno sempre più come legati fra di loro, bande che dalle categorie basse vincono e vanno in categorie sempre più alte. Questo meccanismo importantissimo è determinante e fondamentale per la crescita delle bande stesse.